E vu? Dove si andare? Nella camera del soldatos. Tiè. Te mi faresti dunque un becco? Scappa pure, che mi taglierò bene i cuorni, scappa pure dove te vuoi, che non te sarai sicura ne manco drio all'altare. A te farò ficcare in un monastero! Cancaro me mani mi e me compare. Sono andata a far fastidio a sta poveretta che non la poteva quasi calmare. Muela, ma vea cogno su. Ovesito, Bettia, comare, cancaro me magna forfante, cante poltronasso che so ben ruino, a so svergognao, mo so disgraziò, sarò sempre disgraziò, tuo poltrone, tuo disgraziò, tuomo quel che te guagno. Bettia, non te garia ficcare in un monastero. Non gavalesto che da putelli abbiamo sempre vogliuto ben per tanto tempo. Ma non ti ho mai conosciuto per femmina di carattere come adesso. Se il manco sapesse dove venirti a catare. Dove sei tu andata, Bettia? Dimmelo, sorella, che il manco cu morirò. Si fa mettere tutti e due in una fossa con uno spatafio lungo, lungo, che dica la nostra fin. Che fosse al manco qualcuno che mi insegnasse per quale via andà. Quel momento che la vidi dalla camera del soldato, da sotto il soldato. Insomma, avete capito? Basta adesso! Una donna, una vicina, una sola, una come me. Quante volte, in un mattino d'estate, vi siete guardati allo specchio e avete sperato di vedere qualcun'altra? Quante volte in un letto d'inverno vi siete tradite, avete tradito e avete sentito il bisogno di avere una sorella per raccontarle tutto? Quante volte in un giorno lontano del cortile della vostra infanzia avete sentito il grido di una madre che chiamava un figlio e avete capito che per tutta la vita avresti a lungo urlato lo stesso nome di uomo senza mai ottenere una risposta? Quante volte avete detto adesso basta e avete udito una voce dentro di voi ancora più forte che vi ordinava adesso ricominci?